Ciao a tutti dal Comandone Veneziano, siamo all'aeroporto internazionale di Seattle, Stati Uniti ragazzi. La tappa di oggi è una tappa abbastanza lunga, sono 1200 miglia da Seattle ad Anchorage, Alaska ragazzi. Siamo con un 737 dell'Alaska Airlines e dietro non c'è Berlusconi ragazzi, anche se stesso miglia. E niente, stiamo caricando i bagagli, che oggi proveremo Anchorage X. E vediamo un po' com'è ragazzi. Sarà un aeroporto, immagino in questo momento dell'anno, pieno di neve. E vediamo un po' come ce la caviamo. Qua carichiamo il tutto e fioi. Speriamo di fare un buon volo. Ho ripreso anche gli Airbus X, però per il momento non ho voglia di registrare con quelli. Set parking brakes. Unlocking gear. Tow truck disconnected. Bypass bin removed. Un po' di traffico in pista. Ok, quindi qua dovremo aspettare. Dove facciamo la richiesta. Ok. Va bene, ciao. Ok. Tanto qua sta partendo l'altro 737. Eccolo qua. E possiamo andare noi adesso. E restiamo in attesa. Tantissimi Alaska qua, veramente da Seattle tantissimi vanno. Ok. Rock and roll ragazzi. Si parte subito con arroganza. Alla volta di Anchorage. In un inglese che è sempre più di madrelingua come indiana. Vai che andiamo. Dai Vecio su. Ok. Perfetto.
salita per quota 10.000. Bellissimo veramente lo scenario di Seattle, stupendo veramente. Adesso sarà un volo veramente lungo, il più lungo da un po' che insomma non andavo con voli così rapidi, così diciamo lunga distanza, anche se non è lunghissimo in realtà, però di solito vado sempre voli da un'oretta a due, questo 3 ore. 180, eccola qua ragazzi, mancano 1235 miglia, 3 ore e 52 circa, messo va giù chiaramente una volta che velocizziamo il tutto, che l'aereo prende la velocità massima, poi andremo verso le 3 ore circa. Quota di 310 e adesso con i nostri 1167 miglia 3 ore di volo inizia veramente un viaggio lungo e tortuoso che ci porterà in Alaska nel freddo gelo alaschiano, mezzo cumendiano, mezzo porco, perché questo è ragazzi, questa è la realtà dei fatti. Scusate ma il cume oggi ha voglia di vaneggiare, anche perché sono proprio curioso di vedere come sarà l'atterraggio in questo aeroporto, non l'ho mai visto, cavolo. Speriamo sia bello, fatto bene, e magari con una bella tormentona di neve. Attenzione, andiamo in overspeed, perché? Attenzione. Scusate, 80 miglia, mancano 41 minuti. Alla fine diciamo che il panorama è stato un po' rovinato da tutte le nuvole che sono cominciate praticamente quasi subito. Io penso che sotto ci sarà neve, me lo proprio presumo, non dico tormenta di neve ma quasi. Questa è la mia previsione, ecco. Non voglio guardare il radar, voglio andare a intuito, ma penso che insomma a gennaio, a febbraio in Alaska sia difficile trovare 20 gradi e i ragazzi in bikini. Vedo una cosa un po' dura. Comunque insomma siamo qua, non manca tanto. Come possiamo già vedere l'ICAO dell'Alaska, di Anchorage, Punk. Buono. Diciamo che non abbiamo trovato problemi a livello di tempo e dopo siamo sopra le nuvole soprattutto, cioè è stato un volo fino a questo momento tranquillissimo. È chiaro che il bello sarà l'atterraggio, perché se c'è la neve, ciao fiori, ce la godiamo. A cannone comincia la discesa 2-4-0 e adesso fiori si ballerà secondo me, cioè vediamo come il tempo, ma secondo me ci sarà neve e neanche troppo bassa, nel senso una neve non proprio la classica nevicata di montagna, ma una tormentona infinita, vedremo. Qua c'è il sole, godiamoci l'ultimo sole perché... Ok, traffico, abbiamo solo un McDonald's Douglas MD11, basta, abbiamo poco traffico. Per 1-2-0. I nuvolotti ci sono, i nuvolotti ci sono, però ve li godo. Sarà da ballare, ok. Contattiamo Anchorage Sound. Anchorage. C'è solo il traffico, proprio poco. Bene. LS, pista 7R, ho impostato frequenze e prua. E niente, siamo a 14.009, siamo in discesa per 1-2-0. Traffico, comincia, attenzione, qua inizia sì un bel po' di traffico,
Sì, sì, comincia ad arrivare anche il traffico ad Anchorage. Vediamo quanto manca. 53 miglia. 9 fottutissimi minuti. La pista è qua, devo fare il giro così. Boh, perfetto. Non si vede una mazza, non si vede una mazza. E vai. Beh, bellissimo, l'aeroporto di Anchorage è fatto benissimo, come potete vedere. Tra un po' inizierà il sentiero di discesa. Dai vecchio, dai. Ah, 7 miglia ormai ci siamo e ancora non si vede niente. Dobbiamo sperare che quando scendiamo magari a 700-800 metri cominciamo a vedere tutto, perché se no la vedo un po' dura. C'è tensione. Oltre che neve c'è tensione nell'aria. Il sentiero di discesa non è ancora cominciato. Grazie. Traffico ce n'è però. Ok, adesso comincia anche il sentiero di discesa. Molto bene, perfetto. Ora ci siamo con tutto. Tocca solo a noi. Mo tocca a noi. Vediamo qua. Non si vede niente. Mamma mia raga. Neve leggera ma megoglioni. Vabbè, devo andare veramente a naso. Bisogna andare. Porca puttana. Dai che forse cominciamo ad andare fuori dalle nuvole. Speriamo. Dai vecchio, dai, no, ma proprio così, cazzo. Ma che sfiga, oh. Alla fine tormenta. Si vede qualcosa. Si vede qualcosa. Ecco qua. In lontananza. Ma non capisco dove sono. Ovvio e facciamo un incidente qua. Mamma mia. Mamma mia. Panico. Siamo vicini, siamo vicini. Ecco la pista. Don't sink. Ecco la pista. Che tormenta, fioi. Mamma mia, è durissima, raga, non so. Non hai capito com'è stato l'atterraggio, onestamente, perché... Mamma mia. Che tormenta! No, vabbè, è chiaramente impossibile andare con questo tempo, cioè... Basta adesso, però... Mamma mia, aspetta qua nel fa sta roba. Ok. In condizioni alquanto difficili. Però ce l'abbiamo fatta con un buon atterraggio. Niente raga, sul il comando veneziano. In questo bellissimo aeroporto che si vede tantissimo. E alla prossima, ciao!